Uffa. Ok. Ragazzi, comunque anche lì pensiamoci, qua adesso chiusi in casa basta che... vabbè, io per esempio uso Vodafone, basta che il signor Colau che con Vodafone ci restringa i giga e vedi che anche la possibilità di comunicare diventa ridotta, eh? Quindi pensiamoci bene. Fatto sta, fatto sta che, come vi stavo dicendo, come vi avevo detto ieri, parte di queste task force stanno per prudenza che l'aria cambi. Se l'aria cambia, a questo punto può essere che ci sia un magistrato da qualche parte che, così come quelli che adesso partono a indagare per la Lombardia, vadano a indagare a Palazzo Chigi. E non mi sembra il caso. Ci sarà un motivo per cui la Costituzione ha previsto inizialmente determinate cose. La Costituzione del 48, quella prima che venisse pastrugnata da quella che venisse cambiata da Mani Pulite, dal Più Europa e così via. Quella Costituzione prevedeva che il governo facesse il governo e quindi non si sostituisse al Parlamento, che l'Unione Europea non si sostituisse al Parlamento, quindi che non ci fossero le direttive, i regolamenti comunitari sovraordinati e così questo tipo, e che la magistratura non si sostituisse alla politica. C'erano quelle brutte cose, l'immunità parlamentare, c'erano quelle brutte cose che tutti, la casta e così questo tipo. Bene, ma smontare quel sistema ha un costo. Dire che il diritto europeo va sopra quello nazionale, che la sovranità si può cedere senza problemi, che il governo fa quello che vuole rispetto al Parlamento e così via, e che la magistratura fa quello che vuole rispetto a tutte e due, alla fine la paghiamo noi, ma la paghiamo noi, non io in quanto deputato, la paghiamo noi in quanto cittadini. C'era un motivo per cui l'hanno congegnata così. Teniamocela stretta quella Costituzione. Teniamocela stretta perché è garanzia nostra. Eh, Quindi tutte quelle cazzate anche importate dal Movimento 5 Stelle, no? L'antipolitica e così via, erano tutte, loro sono stati veramente gli utili idioti di questo disegno globalista di smantellamento dello Stato, perché non si poteva riuscire a smantellare lo Stato e a trasformarvi quindi in tanti sudditi, no? E così via, se non si fosse smantellata la politica. Per questo sì, a proposito, ho detto forse, e prima ho postato con una qualche nostalgia la rissa alla Camera, quella quando si è scoperto che stavano andando avanti con la riforma del MES, sempre lì andiamo a parare. Quella rissa che qualcuno può ritenere sguaiata, sbagliata e così questo tipo, però è un simbolo del tipo di confronto che alla fine ci vuole negli organi preposti. La rissa dura un secondo, poi non si fa male nessuno, no? E così tipo. Però intanto si fa capire cos'è la contrarietà di parte del paese. E il fatto di essere in Parlamento, magari le maratone notturne, l'ostruzionismo, tutte queste cose qua, no? Che si scontrano con le decisioni immediate e subitanee. Sì, si scontreranno con le decisioni immediate e subitanee, ma rappresentano un punto di confronto legittimato dalla vostra volontà popolare, dalla nostra volontà, perché voto anch'io.
Per cui voi capite cos'è la bellezza e l'importanza della costruzione costituzionale democratica nel momento stesso in cui viene meno. Come l'aria, non ci facciamo caso. Però quando sei ammalato di coronavirus e il polmone non ti porta più l'aria, capisci cos'è importante l'aria. Per cui io sinceramente, molto sommessamente, lo sapete, sono sempre stato contrario e va bene, ma non l'ho mai considerato una cosa di enorme importanza, no? Per il semplice fatto che in una maniera o nell'altra avevo rilevato che il Senato tutto sommato funziona anche con la metà dei deputati della Camera, quindi non è che il Senato vale meno rispetto alla Camera, però io oggettivamente una riflessione in vista del futuro, sperabilmente, perché da qualche parte prima o poi spero proprio che si ricominci a votare insieme con la normalità, e vedete che non appena si ricomincerà a votare, tutte queste cose, questa arroganza, questa protervia e cose di questo tipo sparisce come neve al sole, perché a quel punto decidete voi. E allora chi adesso si diverte a fare il ducetto, come scappa di fronte al voto popolare. Quando si arriverà con al referendum, io personalmente anche all'interno del mio partito mi farò promotore di una riflessione sull'effettivo bisogno di dire sì al taglio dei parlamentari. Non siamo, ovviamente, è una cosa che anche il mio partito ha avallato perché era nel programma oggettivamente, quindi da un certo punto di vista va mantenuto. Però è un referendum, attenzione. Quindi, ok, cioè, coerentemente con il programma elettorale i deputati e i senatori hanno fatto quello che c'era scritto. Dal punto di vista dell'indicazione, dato che adesso con il referendum non c'entra più niente il programma elettorale, quindi non è più una cosa che devono fare deputati e senatori, ma è una cosa che viene presentata ai cittadini, io sinceramente ci penserei, ecco, no? sul tipo di informazione, perché il fatto di poter accedere al vostro parlamentare, nel mio caso è facile, mi incontrate sempre virtualmente, diciamo così, e mi incontrate quando si può girare per strada, mi incontrate. Qualcun altro magari è un po' più difficile, ma il fatto di poter accedere al proprio rappresentante è una garanzia per voi. E se ne mettiamo 5 in tutta Italia di parlamentari, certo è molto, si snellisce molto, ma diventa la capogruppo. Capite bene che se io prendo 5 persone, le metto in una stanza e chi è rappresentativo di 100 voti decide, chi è rappresentativo di 10 voti non decide più, e non c'è la discussione, non c'è il modo di portare avanti le questioni, perché capite che a furia di tagliare, a quel punto arriviamo alla capogruppo, no? Vota solo il capogruppo, parla solo il capogruppo, decide solo il capogruppo, e forse non è esattamente il modello a cui noi possiamo fare riferimento. Per cui io direi teniamoci veramente stretta la democrazia, e non c'è come vivere questa fase di democrazia sospesa per rendersi conto di quanto è importante, e per rendersi conto anche delle porcate che stanno facendo. A tal proposito, adesso noi ovviamente denunceremo in tutte le maniere quello che è successo, vale a dire il fatto che ci impediscano di votare in Parlamento prima di una decisione così importante. E si badi bene, l'argomento "vediamo dopo come sono le condizioni" è chiaramente una cazzata, cioè lo sanno benissimo, lo sapete benissimo, l'argomento di dire non parliamone adesso del MES, vediamo dopo, no? Che cosa? Ma vediamo dopo cosa? Lo si sa cosa sono, cos'è lo strumento.
lo sappiamo tutti, è scritto nel trattato, è richiamato nella stessa delibera dell'Eurogruppo, e non può essere diversamente, perché un cambio del trattato che consenta di avere un diverso MES o cose di questo tipo richiede una procedura che dura anni. Quindi, no, eh, è un pretesto per evitare di far vedere che non ha la maggioranza. Adesso arriviamo alle buone notizie, o quantomeno ai tentativi di resistenza che vanno al di là dell'aspetto parlamentare. Uno, in ogni caso, anche le comunicazioni, anche l'informativa ha un dibattito parlamentare. Quindi, quando settimana prossima il nostro simpaticissimo presidente arriverà in aula, sperabilmente in diretta TV, un minimo di replica ci sarà, e l'intervento, e faremo un intervento piuttosto deciso, e lo vedranno tutti. Io spero che lo faccia Molinari, che sapete benissimo è il più bravo di tutti nel comunicare e nel fare discorsi brevi in aula. Se non lo fa lui, lo farò io, o lo farà, insomma, di persone valide per poter spiegare a tutti in quella piccola finestra di attività parlamentare, ce le abbiamo, e quindi speriamo di aprire qualche occhio. Vedrete che insomma metteremo in campo quanto di meglio abbiamo, ecco, stante l'occasione. 2. La lettera che ho mandato al MES, a Centeno e così questo tipo. Beh, è più valida, perché mancando il voto parlamentare è chiaramente invalidato qualsiasi processo decisionale, perché per via della mancanza di adesione alla legge 234, per cui quando in futuro denunceremo qualsiasi tipo di accordo, trattato e così via fatto in queste condizioni, avremo dei buoni argomenti per poter dire: guardate che tutto quello che vi ha promesso Conte o così questo tipo non vale nulla. Questo è importante, ricordiamo, perché ai fini della Convenzione di Vienna, internazionalmente un trattato stipulato, o un accordo, o un qualsiasi tipo di accordo stipulato internazionalmente, si presume valido anche se in difetto di leggi domestiche, perché giustamente uno dice non sono obbligati gli altri diciamo le parti contraenti internazionali a sapere cosa sono le leggi interne, è l'articolo 46 della Convenzione di Vienna. Dato che sono informati da una lettera ufficiale, non possono opporlo, per cui in una maniera o nell'altra almeno anche quello sarà una carta buona quando stracceremo tutte le cavolate fatte da sto qua. Anche questo è appoggiata sul tavolo e serve. Altra notizia buona: dopo aver fatto casino, dopo aver protestato in aula, e ringrazio qua pubblicamente La Verità, l'unico giornale veramente che in questo momento sta contenendo un'informazione seria e valida, quindi anzi, se mi posso permettere, faccio un po' l'influencer, poi magari lo ribadisco online. Facciamo un abbonamento alla Verità. Si aiuta anche così il sistema. Per cui, dato che bene o male c'è una redazione abbastanza agguerrita che dà voce a Liturri, a me, alle nostre iniziative, mi sembrerebbe il caso di incentivarli, no? Quindi grazie anche, ripeto, agli articoli della Verità, grazie a Dragoni, appunto, e così via, grazie alla nostra denuncia, al richiamo al regolamento fatto ieri da l'onorevole Cestari,
che sono assolutamente lieto, sempre a proposito della squadra della Lega. Lui magari è timido, quindi non è il caso magari fa meno dirette o cose di questo tipo, ma sono assolutamente felice di averlo voluto in squadra all'interno della commissione bilancio. Lui è di Ferrara, quindi uno dei leghisti pionieri della Lega. Lui era assessore all'economia del comune di Bondeno, in territorio virgolette nemico sono riusciti a fare grandi cose. La sua idea assolutamente geniale di fare una proposta di legge che abolisse una proposta di legge costituzionale, perché deve andare al massimo livello, no? Non può essere superata, che abolisse il trattato, la ratifica del trattato sul MES. Vi ricordate cosa era successo? L'avevano depositata, panico agli uffici della Camera perché non avevano mai visto niente del genere, panico perché era il caso forse di non parlare di queste cose e così via. L'hanno occultata, cosa inaudita, perché normalmente le proposte di legge vengono depositate di default, malvezzi certo, e così via. Ecco che a un certo punto oggi è riapparsa, quindi fra breve la potete leggere, anche questo sarà un argomento per capire chi veramente fa sul serio o no, perché forse ci possiamo anche siamo un po' stufi di sentire chi è che ha fatto che cosa nel 2010, anche oggi, a proposito invece dell'opposto, no? Roba secondo me che contiene una fila di menzogne pazzesche. Io ho smesso anche una volta gli concedevo interviste, cose di questo tipo, a furia di trovare totalmente stravolto quello che avevo detto, dopo tot di querele, cose di questo tipo, a un certo punto ho smesso di parlargli, no? E così via. Avete visto Cerasa del Foglio, no? Invece che in 5 righe era riuscito a dire 50 cazzate, quindi era riuscito a dire che noi volevamo gli Eurobond perché una volta Giorgetti aveva detto, perché una volta Garavaglia aveva detto, no? So, che l'abbiamo progettato noi e così via. Ecco, così togliamo dal dibattito che cosa è successo nel 2018, nel 2010, nel 2011 e così via, no? Confermo, guarda, l'ho inventato io il MES, ma adesso vediamo, dato che ci sarà la possibilità quindi anche di votare e di calendarizzare una legge che revoca quel trattato, vediamo di poterlo fare. Ultima buona notizia, le idee di Calderoli, perché al Senato ricordate che abbiamo Calderoli, per carità è una persona che so che non a tutti piace perché rappresenta la vecchia Lega e così di questo tipo, ma c'è un vantaggio: conosce ogni regolamento del Senato, oltre a essere, se mi posso permettere, è una persona, spezzo una lancia in favore di Calderoli, perché quando eravamo riuniti per fare il contratto di governo, e bisognava mettere ordine nelle sciocchezze che periodicamente tiravano fuori quelli del 5 Stelle, c'era Toninelli, la Castelli, Bonafede, no? E così di questo tipo. Calderoli aveva un'autorità personale, quelle cose che le può capire soltanto chi sta in una riunione, è difficile da dire, no? Cioè, a un certo punto in un gruppo, in una riunione, in un tavolo di lavoro, c'è qualcuno che è più autorevole, no? Tale per cui si sente una discussione, alla fine uno tira una somma e gli altri non obiettano. Bene, questa persona era Calderoli. Calderoli in Senato è riuscito a inventare questa cosa, dato che in settimana si dovrà votare lo scostamento di bilancio, vale a dire per la famigerata legge sull'abolizione del pareggio di bilancio,
c'è anche quella, quindi immaginate che bel programma immediato che sarebbe, no? Riuscire ad arrivare e avere in sequenza, no? Cioè tutte queste belle leggi che sono già depositate, no? Abolizione del pareggio di bilancio, abolizione della ratifica del MES, legge a tutela dell'oro dei cittadini. Voi immaginate che meraviglia, no? Che ci sarebbe da fare uno l'altro. Bene, eh, per colpa, virgolette, della legge sul pareggio di bilancio, per assicurare lo scostamento futuro di bilancio, quello per creare spazio per il nuovo decreto, il famoso decreto aprile, e beh, questo invece deve per forza essere votato nelle Camere con maggioranza qualificata. Bene, Calderoli è riuscito a inserire una risoluzione che impegna il governo a ottenere il fabbisogno aggiuntivo di questo scostamento di bilancio, quindi questo deficit aggiuntivo, senza ricorrere al MES. E quindi anche in questo caso ci sarà da ridere, perché dato se si vuol votare questa cosa, a questo punto eh, eh, tutti si dovranno prendere le proprie responsabilità, perché a seguito di questa decisione ci sono delle risoluzioni, in Senato funziona così, dove il Parlamento vota delle ulteriori specifiche sulla base della votazione iniziale. Una di queste ulteriori specifiche, che è stata ideata appunto dal gruppo della Lega al Senato, e quindi immagino una triade Calderoli, Bagnai, Romeo, no? E cose di questo tipo che se la immaginano, impegna il governo a recuperare i fondi relativi per il futuro spostamento, per lo scostamento di bilancio che verrà testé approvato alle Camere, senza ricorrere al MES. E così vedremo. No? Vedremo un po' come e che cosa si voterà. Quindi queste sono un po' di linee di difesa, ma ricordate che la linea di difesa principale è l'informazione. Perché ricordate ancora una volta, come avevo detto ieri, che se noi lasciassimo fare e se non ci fosse questo tipo di resistenza, diciamo così, capirete che in questo caso tutti applaudirebbero. Lo vedete le idiozie che ancora adesso stanno venendo scritte? Rinunciamo a questi soldi per gli ospedali, rinunciamo a questi soldi per gli stipendi dei medici. Ma cosa state dicendo? L'ha scritto bene il professor D'Antoni e ha detto, al di là, se anche noi non guardassimo le condizionalità, la troica, il fatto che ti entrano in casa, il fatto che possono cambiarsi le condizionalità, così tipo, l'unica differenza è nella differenza di tasso che si ottiene andando a emettere dei titoli e collocandoli sul mercato presso i risparmiatori e quello che ti garantisce il MES. Ma come vi ho spiegato 100 volte, in realtà anche quella differenza, e stiamo parlando di milioni, non miliardi, perché se su 35 miliardi, è da dimostrare che vada tutto per la spesa sanitaria, ma va bene, se su 35 miliardi stiamo parlando di 350 milioni, che è il tasso di interesse, fra 1% di tasso di interesse, dato che l'emissione di titoli, come vi ho spiegato tante volte, viene comprata dalla Banca Centrale Europea con il suo programma PEP, no? E depositata per l'80% nella banca centrale locale, significa che quello è tasso di interesse zero. Se noi mettiamo assieme il tasso di interesse zero di quei titoli comprati dalla banca centrale e il tasso di interesse 1,5, che è quello emesso per il pubblico, e oltretutto se si riuscisse, secondo quelli che Salvini, lui si esalta, no? I BTP orgoglio italiano, se si riuscisse a sottoscriverli noi come risparmiatori e quindi quegli interessi rimangono nel circuito della nostra economia, capite bene
che fra fare quello e pagare un interesse, per basso che sia, a un ente straniero, estero, lussemburghese, cose di questo tipo, capite bene che non si pone il problema. Quindi non è l'alternativa fra prendere 35 miliardi e non averli. La cifra che mettiamo in discussione alla peggio è 350 milioni, e anche in questo caso non è vero, perché in realtà questi 350 milioni probabilmente sono forse zero. Quindi è esclusivamente perché bisognerebbe, se il MES supponiamo che presti soldi a 0,5%, è probabilmente quello l'interesse effettivo pagato o che lo Stato deve pagare su un'emissione di titoli di Stato, considerata l'attività della banca centrale. Per cui, se vi abbeveraste solo esclusivamente alla propaganda di regime, è naturale pensare che qui ci sono 35 miliardi di regalo e quei pazzi dell'opposizione non le vogliono per motivi, perché vogliono giocare allo sfascio. Fortunatamente riusciamo a impostare il discorso in un'altra maniera, e quindi l'accordo, invece che in casi passati sarebbe già chiuso e andato, stiamo ancora resistendo e abbiamo anche degli argomenti per il dopo, no? Qualora, nonostante tutto, questa manica di usurpatori di democrazia continuassero ad andare avanti con il loro piano, che finirà. Prima o poi finisce, e allora faremo i conti.